Ciao, vediamo insieme come creare un testo con profondità con Adobe Illustrator. Per comodità ho impostato una piccola palette colori. Il primo riguarda appunto il colore riempimento e bordo, quindi la traccia, di quello che sarà il testo superiore. Il secondo riquadro invece riguarda il colore della profondità del testo. Andiamo subito a disegnare, o meglio, a scrivere la nostra parola, possibilmente con un font di tipo calligrafico, per enfatizzare, quindi per rendere ancora più evidente l'effetto profondità. Andremo a scrivere quindi la nostra parola, e io per comodità utilizzo il font Script MT Bold. Ma è solo un esempio. Chiaramente, come font di tipo calligrafici sono disponibili in rete, come per esempio anche nella libreria di Google Fonts, tanti esempi, basta filtrare la ricerca. Andiamo quindi a digitare la nostra parola. Poi faremo due copie di questa parola, o con il tasto Alt e il tasto sinistro del mouse, vedete si attiva la doppia freccia e si fa una copia, oppure dal menu Modifica, Copia, Modifica e Incolla. Andremo poi a fare un'ulteriore copia e la posizioniamo in modo obliquo più o meno a questa distanza, in questa direzione. Il primo testo, quindi la prima parola, la portiamo un po' più su. Ora selezioniamo la seconda e la terza copia, disposte appunto nell'area di lavoro in questo modo. Poi andiamo sul menu Oggetto, Fusione, Crea. E di nuovo su Oggetto, Fusione, Opzione di fusione. Si aprirà il relativo pannello. Dalla modalità di spaziatura andiamo a settare passaggi specificati. Come orientamento lasciamo allineato alla pagina. In questo momento stiamo per delineare appunto il numero di passaggi che va dalla prima alla seconda parola, di quelle appunto selezionate. Attiviamo la modalità anteprima e settiamo come numero di passaggi 100. Ed ecco qua. Questa sarà la profondità del nostro testo. Chiamo su OK. Un ultimo passaggio da fare è quello di espandere il riempimento e il bordo di questa fusione. Quindi con la fusione selezionata andiamo sul menu Oggetto, Espandi, assicuriamoci che siano selezionati oggetto e riempimento e clicchiamo su OK. A questo punto è un oggetto vettoriale a tutti gli effetti, selezioniamo lo strumento contagocce dal pannello strumenti e andiamo ad associare il colore del riempimento. Ora selezioniamo la nostra parola, quella appunto che deve stare al di sopra dell'oggetto profondità. Col tasto destro andremo su Ordina e Porta in primo piano, in modo da farla stare al di sopra appunto della profondità appena creata. Dopodiché la trasciniamo e la faremo coincidere esattamente con l'inizio dell'oggetto ombra. Ed ecco qua, rilasciamo e avremo la nostra parola con la profondità. Avrà anche la traccia con lo stesso colore della profondità, in modo da dare un effetto ancora più realistico al nostro testo con profondità. Chiaramente questo testo possiamo selezionarlo, eventualmente raggrupparlo con il tasto destro cliccando su raggruppa e poi eventualmente esportarlo in un formato che può essere PDF, SVG, PNG, cliccando su esporta selezione. Ciao, grazie e alla prossima!